E' Pasqualino Angelo Aliberti, il nuovo sindaco di Scafati, dopo aver ottenuto il 52,63 dei voti ai ballottaggi. Si ferma così al 47,37 l'altro candidato, Corrado Scarlato. Si tratta di un ritorno per i Liberti alla guida per la terza volta della cittadina a confine tra le province di Salerno e Napoli. Luongo invece è stato eletto, sempre al ballottaggio, primo cittadino a campagna dopo aver ottenuto il 53,75% dei voti. Ha vinto in 10 seggi, intanto ad Atena Lucana il sindaco appena rieletto Luigi Vortucci ha nominato la sua giunta. Michelina Siciliano è stata nominata assessora con deleghe alle politiche sociali e all'istruzione. Vincenzo Bruno invece sarà vice sindaco e assessore con delega alle politiche agricole e forestali, i government, innovazione tecnologica e transizione digitale. L'insediamento dell'amministrazione di Atena Lucana è previsto per il 1 giugno alle ore 19. Grazie. Grazie.